Salve a tutti gli abbi e ben ritornati su Counter Strike Global Offensive E non dovrei essere felice perché è successo una cosa brutta, ho perso il mio grado di aquila leggendaria Tornate indietro pennuti Tornate indietro E allora dobbiamo farlo, mi metterò gli x-ray per giocare meglio, eccoli qua, ora vedrò i nemici dietro i muri Cosa sono queste mappe? Leviamo tutte le mappe nabbe e mettiamo solo le mappe pro Ok, che Gaven ce la mandi buona Prima di partire vi dico soltanto una cosa, notate tutte le mie casse lì Le casse sono come il vino, io le tengo perché so che più avanti matureranno e mi daranno più soldi Più invecchiano, più soldi prendi Vertigo? Ragazzi mi tremano le mani Succede sempre così in vertigo, che ti butti dai palazzi perché hai troppa paura Siete tutti cheater Siete tutti cheater Ok, è iniziata Ok, questi già parlano, mi stanno già sulle balle Mi mostrerò qua, ma guarda che mi impiantano, siete dei cavolo di piantine Ok Ma chi mi ha cancellato, stupidogliata, mi ha coltellato Mannaggia già il team così, già il team che mi ha coltellato alle spalle Stiamo vincendo, stiamo vincendo il primo round Tutto merito mio Tutto merito mio Guarda quello che si butta Vittoria Grazie Quello là, come gira Ballerino provetto, ballerino Primo round portato a casa Siamo delle bestie Ora, con la forza di Gaben nel secondo round Ma quello cos'ha? Gli spasmi Stai calmo ragazzo Bastardi, bastardi, bastardi Mi hanno ucciso l'uomo ragno Un altro round portato a casa Ora l'arma più forte Non è un'arma da vicino questa Questa è un'arma, è un cecchino Cavolo Oh, è entrato uno Fate due Con il mio P90 assetato a sete di sangue di persone E in fondo lo vedo, lo vedo Guarda come lo prende Oh, quello è l'ultimo colpo di pistola Benissimo, me li sono fatti tutti P90 Hai reso un grande servizio all'uomo oggi Non ti mollerò mai Adesso andiamo avanti col P90 finché non crepiamo Rush B Dopo questa Rambo Bomba in buca Dove sono? Non l'ho visto Ok ragazzi abbiamo fatto abbastanza di P90 Ora prendo un'arma nabba Dai, tanto per cambiare Proviamo con la WP Stanno prendendo da dietro No merda Guarda uno Ma porco cani Quanti sono quei cani Gli hanno chiuso in gabbia E gabbi in gabbia Non si può vedere Perché devo sempre finire Le partite con un bot Ma quanto odio questo gioco Rush B fast Perché non mi ascoltano? Ma perché i russi non mi ascoltano mai? Che ok Rush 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 Eh Rush Rush Bravo Il Rush ha funzionato Ho fatto due persone Mannaggia quello in volo Vedete qua volano come gli Spartan Adesso dobbiamo difendere proprio Allora c'è una tecnica che io uso di solito per difendere la mappa E mi nascondo dentro il cesso Qua non dovrebbero trovarmi Perché gabbi gabinetto Fatto Seeeeee Turno di pistola Eh Non si scherza Contro informative Mi nascondo dietro le colonne Non lo per Guardalo lì Guardalo quello Con come scomp study Perché Mi stanno risultando I russi perché sono scivolato. Adesso io sai cosa volo. Voli in base loro Sono in partita su cs online sto facendo un video Puoi spegnere un attimo che adesso perso la partita porco il zaino porco il zaino 61 gli avevo fatto devo tenermi pronto Morite tutti. Morite tutti vedete gabi recupererà la partita. No cosa tutto il p90 lo riprendo Non devo usare le armi nabbe round dopo round ce le porteremo a casa Datemi la mano credete in me Surprise surprise Yeah, ve l'ho detto che il p90 è l'arma più forte del gioco nessuno mi crede Bene, possiamo soltanto pareggiarla adesso perché un team ma che non Qua non ho perso per colpa mia ho perso perché un team non ha voglia di giocare. Abbiamo perso Benissimo Ok ragazzi ho perso una partita ma non importa gabbie calmo e tranquillo per farne un'altra questa volta andrà meglio no sto già laggando Sto già laggando no no ti prego ti prego ti prego no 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 communication No communication Già iniziano a farmi rosicare porco cane bene iniziamo bene iniziamo con la lag il teletrasporto ecco Questo odio dc.S Cazza ruola Perchè deve andare sempre così gay ben gay ben gay ben gay ben quanto fumo mi sento solo qua l'ho visto l'ho visto l'ho visto non ho fatto ho fatto un altro mamma mia stavo per farle mamma mia il potere che ho Da grandi poteri derivano grandi responsabilità Cosa sto facendo sapete cosa andiamo a fare andiamo a comprarci il cecchino dei poveri è questo quando non hai soldi Di compri questo ma lui mendica le kill lui le vuole E allora noi diamo gli soddisfiamo il cecchino dei poveri se faccio una qui con questo mille mila like voglio No Non so usarlo il cecchino dei poveri ci sarà un motivo se si chiama cecchino dei poveri Questo invece questo è il vero cecchino dei poveri Stavo per far tutti hanno un culo assurdo one too long però avete visto che funzionava Rato col cecchino dei poveri quando gli spi hanno detto Datemi la cappa Preso la bomba avete visto che ha chieste solo made in gabby questi Ma che sono Credevi di farmi ma io sono una macchina Sono terminator uno da dietro No mi aspettavano sapevano tutto Vermi ok allora è giunto il momento di prendere il cecchino di ge voluto Questo ma porca trota vaccagna Io sono il gatto che gioca con il topo ora i topi devono uscire Fatto un topolino Ma porco cani topi sono Troppi topi mangiano il gatto Mi rendete conto che mi ha ucciso questo con questa faccia Oh baby Oh baby bravo batti il 5 amico virtuale adesso saltiamo a prendermi Man man Last man Prendiamolo Prendiamolo Sè Benissimo adesso però ci aspetta il turno da terroristi Le mani in tasca e planto Per chi mi ascolterò Un altro turno a casa Non riescono a contenere la bestia Dai che salirò di grado salirò di grado Me lo sento c'è una voce nell'orecchio me lo sta dicendo Psss pss pss Vabbè Sono un professional gamer Posso fare tutto Vieni qua non ditemi nice try quando faccio merda andiamo preparatevi col p90 non abbiate paura noi possiamo vincerla qui adesso venite andiamo lanciamo l'ultimo attacco seguitemi non cambiate direzione seguitemi ce la faremo vai vai p90 andiamo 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 spartani dammi la vp fammi vedere chi c'è lì bravi guarda come un e ciò ce l'abbiamo fatta avevo creduto in voi fatto un e ciò nice 2 in 1 siiii siiii vittoria ora salirò di grado cosa è casa è casa è casa è casa è casa è casa è casa